Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà! Eccoci nello spazio dedicato ai bambini con Sergio Sergini Ciao a tutti! Il cantante di tutti i bambini è Stefania Ciao a tutti! Allora, Sergio, oggi è 20 dicembre, pronto poi è Natale Sì, sì, che bello, non vedo l'ora, sì! Perciò hai messo questi occhiai carini? Sì, ti piacciono! Molto bello, l'ho già visti l'altra volta e già mi piacciono Li porto sempre con me! Bellissimi, bellissimi, come sei elegante! Grazie, grazie! Va bene, allora, oggi mi hai detto che vuoi fare una nuova canzoncina? Sì! Però non mi hai detto di che canzoncina si tratta? Si chiama Girotondo di Natale! Girotondo di Natale? Forse Mario non la conosce Come no, è bellissima! Non la conosco, giro, giro tondo No, non è quello! Comunque, come, non la conosci davvero? No, non la conosco, non posso solo Ah, meno male che io penso a tutto! Perché? Che cosa hai pensato? Eh, ti ho portato gli accordi! Gli accordi per la chitarra? Sì, li ho cercati e te li ho trovati! Vediamo! Ah, bene, dove li hai messi? Ah, a casa! Come a casa? E adesso come facciamo? Ah no, aspetta il controllo! Forse sono qui! Sì, li ho trovati! Eh, in bocca! Sì, sì! Ma che carino! Va bene! Bravo, Sergio, dai, bravo! Fammi dare un'occhiata! Ok, allora, tu canta la canzone e io cerco di accompagnarti! Ok, sì! Canta, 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 cantare in libertà! Bene, Sergio, sei pronto? Sì! Ok, giro tondo di Natale! Vai! Giro, giro tondo, giro, giro tondo, è Natale! Questo è tutto il mondo! Giro, giro tondo, giro, giro tondo, è Natale! Natale è festa in tutto il mondo! Alza le braccia e mettiti a cantare! Batti le mani e non ti fermare! Tutti nel cerchio, nessuno resti fuori! Noi siamo in tanti e ci facciamo tanti auguri! È Natale ancora! È Natale, è via! È Natale, è ancora amore, ancora pace, ancora noi! È Natale, è ancora, è Natale, è via! È Natale, è ancora amore, ancora pace, ancora giro, giro tondo, giro, giro tondo, è Natale! È Natale, è festa in tutto il mondo! Giro, giro, giro tondo, giro, giro tondo, è Natale! È natale, è festa in tutto il mondo! Bravo Mario! Ci sei riuscito! Sì! E bravo anche tu Sergio! È bellissima questa canzoncina! Grazie, sì! La penso anch'io! Giro tondo, giro tondo! Parola, sognuno sempre! Mi piacciono questi accordi! Oh, sì! bellissima, allora bambini mi raccomando divertitevi a cantare questa canzone perché è molto bella fate questo girotondo appena ci sarà la possibilità di incontrare tutti i bambini facciamo uno grandissimo e poi vi facciamo i migliori auguri per Natale che sarà da 5 giorni e poi ci vediamo ancora 5 giorni un po' di pazienza ancora Sergio ok e quindi ci vediamo a Natale no, la domenica successiva ok la domenica domenica prossima ciao ciao a tutti ciao